Il cuore in alzo a te, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Avvicinatevi a Gesù Cristo, siamo negli ultimi tempi, popolo, è tempo di cercare il Signore, Lui è grande, Lui è l'unica speranza, è Gesù Cristo, il Re dei Re, grande sei tu. Non pensate solo al materialismo, è che sarete delusi alla fine, oh, alleluia, è tempo di cercare il Regno di Dio. Grande sei tu, grande sei tu, il Signore caldo, tanto il cuore in alzo a te, Signore. Grande sei tu, grande sei tu, gloria, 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 Gesù è il Salvatore. Gloria, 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 gl Dalla morte e dall'inferno, nessun altro può salvarti, dalla morte e dall'inferno, nessun altro può salvarti, dalla morte e dall'inferno, Gesù è il Salvatore. Gloria, gloria, alleluia, gloria, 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 Gesù è il Salvatore. Alleluia Oh carissimi Che Dio ci benedica questa mattina E' una gioia ritrovarci in questo luogo Per condividere pubblicamente Il messaggio della fede Il messaggio della salvezza Il messaggio del perdono Dell'amore di Dio La Bibbia ci insegna cari Che tutti noi siamo peccatori Siamo veri, siamo fatti Siamo imperfetti E abbiamo bisogno della grazia di Dio Per andare avanti in questo mondo Abbiamo bisogno di trovare in Dio La vera sicurezza Perché questo mondo passerà Carissimi che siete qui Non seguite la corrente di questo mondo Questo mondo passerà Le cose terrene passeranno Gli impiaceri del mondo Viviranno Noi dobbiamo avere fede in Dio Dobbiamo avere fede in Cristo Dobbiamo vivere una vita Per onorare Dio Per amare Dio Per servire Dio Non servire soltanto il materialismo Non servire i tuoi piaceri terreni Non servire i tuoi piaceri affibili Siamo nel regno di Dio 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 La Bibbia dice La vedetevi Convertitevi Perché il regno del Cielo è vicino Ancora questa mattina Guardiamo adesso una voce Che chiuda nel deserto Siamo negli ultimi giorni Siamo negli ultimi giorni Signore aiutaci a predicare Sì, sì Abbatti questa ultimità Signore Cambi il cuore di pietra Oh Signore Perdona il Padre Perché non sanno quello che fanno Avvicinatevi al Vangelo Avvicinatevi alla Bibbia Avvicinatevi alla parola di Dio Non dovete vivere lontani Dalla parola di Dio Non dovete vivere lontani Dalla fede Non siate increduli Popolo di Italia Non siate increduli E' tempo di cercare il regno di Dio Alleluia Dobbiamo cercare la verità Dobbiamo cercare la luce Alleluia Dobbiamo cercare la salvezza Popolo non vi ribellate La parola di Dio Che vedete Che vedete Che non si chiama Conversitevi al Signore Vogliamo leggere la parola di Dio Ora questa mattina Siate rispettosi davanti alla parola del Signore Vogliamo leggere dal libro degli anni Della posta E noi siamo qui per diffondere il messaggio Della salvezza Il messaggio dell'amore di Cristo Il messaggio del Vangelo di Cristo Che è l'unica salvezza Nel mondo peccatore Nel mondo perduto L'unica salvezza del Vangelo L'unica salvezza è nel Cristo Nel Messia Invego di Dio Aprite i vostri messi Se oggi ascoltate la sua parola Non ridurite i vostri cuori Non siate rispettosi Come gli uomini Al tempo di Dio Non sono trascinati dal diluvio Per colpa della loro Riveglione Gli uomini al tempo di Dio Non sono persi dalle acque Per colpa della loro malvacità Per colpa del peccato Per colpa dell'interunità Della turezza di cuore Gli uomini Ai tempi di Noè perirono Non perire nel tuo inguio Non perire nella tua incredibilità Non perire nella tua stontezza Non perire nella tua durezza di cuore Alleluia Glorava Pai O Filho Espirito Santo Cobre con Tostante Lava Compa Smettetela di camminare nel buio Avvicinatevi alla parola del Signore Avvicinatevi alla Bibbia Anime che siete qui Cercate il regno di Dio Cercate la verità La verità vi renderà libera La verità è che ci sono Vogliamo leggere questa mattina E' una grande gioia per noi Trovarci qui a predicare la parola di Dio E vogliamo perseverare nella predicazione Perché solo nel Vangelo L'uomo può trovare la salvezza Solo nel Vangelo L'uomo può trovare la speranza Solo nel Vangelo L'uomo può trovare la redenzione Perché Dio Perché Dio ha tanto amato il mondo Che ha dato il suo figlio vicerito A più che chiunque Che è il suo figlio Che è il suo figlio Che abbia la vita eterna Dio ha donato il suo figlio Per redimerci dai nostri peccati Dio ha donato il suo figlio Che è venuto sulla terra Per salvare i matori Non rimanete nel passato Non rimanete nel culo Non rimanete in difficoltà Avvicinati al Signore La propria che la Bibbia Sostraeva tanto Alleluia La biografia è la parola di Dio Che stanno compiendo Davanti ai nostri occhi Perché non me ne accorgete Perché non volete credere Perché siate livelli Perché siate ingregoli Perché amate il denaro Più di Dio Perché amate i piaceri Più di Dio Perché amate le cose terrene Più di Dio Perché li puoi vendirsi Perché verrà un giudizio Come dice la Bibbia Ascoltate le parole del Signore Siate umili Beati i poveri di sfido Perché di loro Regio dei Cieli Beati i umili Perché di loro Regio dei Cieli Beati i poveri di sfido E non vedono Dice il Signore O se Bivoli Fiii Bivoli E non vedono Sette Ho Novo Cieli Grazie a tutti